Voglio raccontarti una storia che scorre come il vento tra le vie di Bari. Un tempo in cui le auto erano una sinfonia di motori e le strade erano il palcoscenico della nostra passione. Ogni sorriso, ogni applauso portava con sé l'energia di chi viveva quell'istante con il cuore in gola. Lo chiamavamo il Gran Premio di Bari. E' arrivato il momento di rivivere questa storia. Il Gran Premio di Bari. Un'emozione senza tempo. Un'emozione senza tempo.